Eccoci, sei pronto? Guarda che smanicatino, eh? Smanicato forever, eh? Per vedere la partita, top! Fa una faccia carica? Più carica, più carica! Carichi coglione! Ma questo è Porto Inter! Anch'io! Porto Inter! Anch'io! È Porto Inter! Ma vaffanculo! È Porto Inter! Ah, allora vaffanculo, giochè! Ma è, mo' c'ho... Eh, com'è? Ma che fallo che ha fischiato da Giacomo! Ma tu guarda questo albitro stronzo! Ma guarda tu che fallo che ha fischiato! E l'ha fatto lui un fallo da Giacomo! E anche il cartellino giallo gli ha dato! Sto testa di cazzo dell'albitro! Questo? Eh! Stalbitro è un testa di cazzo col turmo! Col turmo! Hai capito? No! Ma come? Cazzata! Mamma mia! Questi che ci fanno prendere! Che battite le cori! Mamma mia! Io che fuso il male cuore! Ma un'ana che parata ha fatto! Sì! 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 Al porto? Sì! Al porto ci sono le navi! Sì! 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 Porta questo! Quale? Questo! Nol porta! Al porto! Che c'è porta? Al porto! Tutto al porto! E che c'è porta? Eh? Anneggiò! E domani aspettiamo! Dov'è? Ho fissato giù! Dov'è? Ho fissato! No! Per il mercato! Sei contento? Evacui! Questa parte qui! È per il gatto! Sei contento o no con lo smanicato? Eh beh!